L'associazione Settimana Santa di Cianciana, presieduta da Gerlando D'Angelo, pronta a rappresentare la Passione in occasione del Venerdì Santo. Gaetano Ravanà. Dopo mesi di prove e preparativi, l'associazione Settimana Santa di Cianciana, con tutti i partecipanti, si avvia alla messa in scena della Passione di Gesù. Il 28 e il 29 marzo non bisogna mancare a quello che è un evento tra gli eventi. La Settimana Santa di Cianciana è una delle più belle in Sicilia, visto che coinvolge moltissimi cittadini che aspettano per un anno intero questa rappresentazione. Quando vi è la sacra rappresentazione, in tarda mattinata si riprende con il processo a Gesù e poi la condanna. È una rivisitazione della passione e morte di Gesù Cristo che affonda le sue radici nei secoli. Già nell'Ottocento gli eventi della tradizione venivano raccontati dallo studioso palermitano Giuseppe Pitrè, che ne descriveva gli aspetti del dramma sacro dell'opera di Filippo Orioles. Tutt'oggi la manifestazione del Venerdì Santo viene riproposta nella sua interezza dal centro storico al Calvario, dove oltre 150 attori non professionisti si alternano nella mattinata del venerdì al seguito di Gesù che porta la pesante croce di legno e la sera dietro al fercolo del Cristo morto che rientra in chiesa. Si tratta di momenti di fede e di religiosità popolare che coinvolgono tutto il paese che viaggia al seguito di Gesù, con migliaia di fedeli e visitatori commossi e tristi lungo tutto il percorso processionale, nella salita al Calvario, nel magnifico scenario del quartiere più alto della cittadina. Insomma, un appuntamento a cui non si può mancare.